Allora, eccoci qua. Allora, abbiamo detto l'importanza della conoscenza del territorio, l'aspetto umano è fondamentale, come ci diceva lei Vicepresidente. Un altro aspetto importante è la strumentazione. Per esempio, poi andiamo nello specifico, magari vi palleggiate a descrivere un po' gli strumenti che ci possono essere a disposizione. Recente fatto del GIAU, che strumentazione vi siete avvalsi, che cosa? Perché anche dalle foto si capisce che era difficile individuare il punto preciso dove la persona poteva essere sepolta. Uno, se non erro, è stato trovato dal compagno di sventura, ma ci racconti un po'. Sì, diciamo che intanto introdurrei un concetto, che è quello della responsabilità. Cioè una persona deve essere responsabile di quello che va a fare, quindi studiare il percorso, pianificarlo, vedere quanto dislivello deve fare, quanto tempo e poi verificare le condizioni meteo e della neve. Però farlo quella mattina è troppo riduttivo, uno deve guardare nei giorni precedenti per vedere l'evoluzione della neve, del tempo, quindi farsi un'idea di quello che potrà trovare durante l'escursione. Naturalmente poi deve dotarsi dell'attrezzatura, principalmente ARTVA, pala e sonda. Adesso ultimamente anche sono gli zaini con l'airbag. Esatto, ecco. Ci sono degli zaini che sono attrezzati. Sì, però l'arva, pala e sonda, ecco, quelli sono importantissimi. Però anche qui un richiamo forte che vorrei fare è che è un conto averli, è un conto però saperli utilizzare nel migliore dei modi. Piccolo particolare. Ecco. Allora io una cosa che faccio sempre con i miei figli, vado per esempio, non so, dietro casa, nel prato dietro casa, nascondo un'arva o due e cominciamo a cercarli, anche a secco, perché bisogna anche capire come funzionano questi strumenti. Poi magari si fa un mucchietto di neve, si mette sotto, si prova anche con la sonda, perché sondare non è così elementare. E anche spalare, perché ricordiamo per esempio un dato che mi piace ricordare, che mediamente da statistiche un travolto rimane sotto 50 cm di neve. Per spalare 50 cm di neve devo muovere 1,5 metri, un cubo e mezzo di neve, che sembra poco, ma sono 19 carriole di neve e ci impiego 9 minuti. Mamma mia. Ecco. Se pensiamo che come la valanga del Giau una persona ha la probabilità di rimanere viva al 90% dopo un quarto d'ora, cioè nel primo quarto d'ora, dopo il quarto d'ora questa probabilità cala molto bruscamente. Quindi se già 9 minuti l'impiego per scavare, ho solamente 6 minuti quando arrivo sul posto per trovarlo con l'arva e con la sonda. Quindi sono tempi molto ristretti. E qui, scusi, l'arva che cos'è? Spieghiamo ecco, allora l'arva è uno strumento che emette e riceve delle frequenze. Quindi io quando vado a fare un'uscita sci alpinismo, io lo accendo in maniera che questo strumento emette delle onde, delle frequenze radio. Non è obbligatorio radio. Averlo? È obbligatorio. Eccolo. Sì, anche per coloro che vanno con le ciaspole. No, diciamolo perché magari ecco, non ne sono questo conoscenza. è obbligatorio, credo, per le ciaspole, forse da un paio d'anni. Però comunque è obbligatorio per tutti e tutti devono saperlo usare e qui è secondo me che fa la differenza. L'autosoccorso, perché se ho solo un quarto d'ora io posso chiamare sicuramente il soccorso alpino, però anche il soccorso alpino abbiamo bisogno di tempo, perché hanno l'elicottero deve arrivare, quindi il quarto d'ora comincia a stringersi, sì. No? E bisogna essere molto veloci. Allora se io sono in grado di fare l'autosoccorso, come ha fatto uno dei 4 sciatori coinvolti, lui è rimasto fuori della valanga e è stato il primo ad andare a cercare i colleghi. Certo, poi vabbè, chi era raggiungibile e chi non era raggiungibile. Gli altri 2 purtroppo erano sotto 4 metri di neve, quindi sì. Lì diventa più difficile trovarli. Però ecco, l'uso di questa strumentazione deve essere fatto a monte, quindi deve essere, anche perché pensiamo che quando si è lì magari la tensione, cioè, fa fatica magari a rimanere freddo, no? Sì. E se non sa neanche usare l'attrezzatura la cosa potrebbe complicarsi ancora di più, insomma. Vicepresidente, il problema dei problemi, e qua stiamo vedendo appunto anche delle immagini di condizioni meteo non fantastiche, oppure di elicottero in notturna, eccetera. Il cellulare che non prende, metodico, oppure che si scarica a un certo punto, soprattutto chi perde il sentiero, viene recuperato a tarda ora, inizia a far buio, chissà perché, ma c'è questo calcolo delle probabilità che si verifica di frequente. Allora, cosa fare?
Beh, allora, E voi cosa potete fare? Agganciare l'ultima cella? Allora, il telefono cellulare è evidentemente un ausilio che può essere molto utile in caso di necessità e quindi l'obiettivo primario deve essere quello di tenere la batteria carica per i momenti di necessità. Questo lo possiamo fare o usandolo poco durante il giorno, quindi evitando di stare là, insomma, a impiegare il telefono. Se siamo andati a goderci una giornata in montagna cerchiamo di goderci quella, o comunque per esempio portandosi, ormai sono a portata di tutti, delle power bank che ci permettono le power di averlo bank, carico. ricordarsi di mettere nello zaino insieme a tutte le altre attrezzature. Più che nello zaino io suggerirei in un luogo caldo, perché sapete che le batterie sia del cellulare che della power bank subiscono, diciamo, sì, soprattutto le power bank soffrono in particolare il freddo, no? E quindi lasciarla magari nella tasca esterna dello zaino rischia di scaricarsi e dopo noi eravamo convinti di averla funzionante oppure no. Certo. Una volta che il telefono prende, chiaramente siamo molto agevolati, perché per la richiesta di soccorso, per la geolocalizzazione, insomma lì va tutto bene. Se il telefono non prende dobbiamo tornare ai vecchi sistemi. Allora la prima cosa da fare sicuramente è provare a spostarsi un po' e vedere se nelle immediate vicinanze si riesce a trovare il segnale. Questa è una cosa che, diciamo, si è sempre fatta ed è un'ottima cosa da continuare a fare. Poi se il segnale proprio non si prende perché siamo in un luogo... È il versante tipico. Esatto, quel luogo proprio in cui la copertura non c'è, lì bisogna tornare proprio a come si faceva una volta, quindi cominciare a percorrere verso valle, fare richiami di aiuto, cercare di farsi notare fino a che non si arriva in un posto in cui si riesce a lanciare l'allarme. Insomma, non è che purtroppo oggi ci sono, volendo, c'è la possibilità di dotarsi di sistemi satellitari. Alcuni telefoni cellulari adesso già hanno le impostazioni per cui lanciano chiamate d'emergenza tramite satelliti, però viaggia sempre sulla necessità di avere la batteria. Bravissimo, questo è un altro aspetto non irrilevante. E magari anche una luce per non utilizzare quella del cellulare, carica. Anche questo è un caso che purtroppo capita spesso, nel senso che molte volte alpinisti, ma soprattutto anche escursionisti, ecco, usano il cellulare anche come torcia, magari perché l'imbrunire, l'oscurità, eccetera. E questo è un problema perché, come si diceva, la batteria deve rimanere carica per le telefonate, per essere localizzati col GPS. Quindi ecco, una cosa che si può fare è prendere delle pile di emergenza che costano neanche 30 euro, sono piccoline, metà, giusto per dare un'idea, metà di un pacchetto di sigarette, uno se la mette in tasca e all'occorrenza le può usare. Fanno anche segnali lampeggianti rossi, quindi è chiaro che in quel momento lì uno ha bisogno, chi vede capisce che c'è qualcuno che ha bisogno d'aiuto e nel contempo appunto uno risparmia la batteria del cellulare, che può essere fondamentale per l'individuazione. Assolutamente, infatti. Ecco, stiamo vedendo delle situazioni, mi pare, di persone incrodate, no? Come si dice? Sì, il termine incrodato significa incastrato, diciamo, in montagna. Esatto, lì c'è poco da poco da scendere perché non si può scendere. Lì dipende dalla situazione, perché il termine incrodato normalmente appunto viene utilizzato perché in una situazione non riesce né a scendere né a salire. Esatto. E lì purtroppo quindi la possibilità di movimentazione diventa limitata e quindi ancora di più il suggerimento di avere un qualcosa che non sia sempre il solito cellulare che emette dei segnali luminosi che possono essere visti anche da lontano. E questo è chiaramente una buona tecnica per cercare di accelerare la richiesta di aiuto, insomma. Ecco, quali suggerimenti, chiedo a entrambi, sulla base delle vostre esperienze e quindi di disavventure capitate a persone in buona fede, insomma, che però magari con un po' di disattenzione si potevano evitare, dareste a chi ci ascolta? Perché sappiamo che sono parecchi che piace camminare e far trekking. Allora, la prima, che può sembrare banale, ma vedo che spesso invece risulta al contrario, è quello di lasciare una precisa informazione del dove si vuole andare. E soprattutto se si decide di cambiare percorso, perché lo abbiamo detto prima, magari arrivo a fare la mia gita di scialpinismo, mi rendo conto sul posto che le condizioni non sono quelle che pensavo e quindi giustamente cambio percorso. Se cambio percorso, cambiare l'informazione che abbiamo lasciato, perché sennò altrimenti è un'informazione, diciamo, parzialmente utile. Quindi questo io direi che è già un'ottima cosa da fare ancora prima di partire da casa, lasciare ben detto a una persona che sa qualcosa di cui stiamo parlando
dove abbiamo intenzione di andare, più o meno a che ora pensiamo di tornare, in modo tale che anche l'eventuale richiesta di aiuto non arrivi magari a mezzogiorno, quando noi sappiamo che la nostra gita giura fino alle 4 del pomeriggio, ma se una persona da casa alle 6-5 non ci vede, non ci sente, non riesce a contattarci, allora sa che siamo fuori dall'orario indicato. Certo. E quindi... Questo è molto utile. Lei, Presidente? Ma guardi, facendo un discorso generale, nel senso che quando giriamo per le scuole, così io faccio sempre riferimento le 6 regole per andare in montagna, no? Che le abbiamo già citate in parte, cioè che può essere la pianificazione, preparare lo zaino, cosa ci si porta da mangiare, cosa ci porta da bere, i vestiti, l'attrezzatura, e come dicevo sono 6 regole. Ecco, io mi permetto sempre di aggiungere la 7ª, che come tra l'altro però ho già citato, è saper rinunciare. Cioè, quello deve essere questo infatti non ha una difficoltà a rinunciare. Cioè, saper rinunciare diventa fondamentale, perché se non ci sono le condizioni, perché magari mi studio il percorso, però vedo che è un dislivello forse che non sono abituato a fare, devo stare fuori magari più di un giorno, quindi mi carico di uno zaino che non sono abituato a portare, non ho le scarpe adatte, sì. Allora mi fermo un attimo, ci ragiono sopra, magari aspetto il meteo migliore, le condizioni migliori, chiamo il rifugio, chiamo le guide, chiamo il soccorso, il CAI, cerco di informarmi per acquisire tutte quelle nozioni, quelle informazioni, e se qualcosa non quadra, aspetta, rinuncio un attimo e poi, oppure non sono in grado di farlo, mi alleno e magari più avanti ci provo. Ecco, tantissimi casi in cui qua vediamo il vostro intervento, che io leggo anche dai comunicati che arrivano, sono legati a distorsione della caviglia, struttura della caviglia, cioè cose che sembrano delle inezie che però bloccano la persona. Sì. Sono evitabili queste situazioni paradossali che però compromettono e fanno sì che vi dobbiate muovere in 10 per recuperare la persona? Ma allora sicuramente la scarpa adatta aiuta molto, perché una scarpa alta che arrivi a coprire il malleolo della caviglia aiuta a quei momenti in cui tutti camminando possiamo, magari perché è un po' umido, perché c'è la radice, un po' cercare di storgere la caviglia. La scarpa che la tiene chiaramente aiuta, quindi una scarpa adeguata. L'allenamento, perché se il nostro piede ha una muscolatura che è di un certo tipo, anche un movimento lo contrasta. Quindi quello che diceva, se essere allenati per affrontare quel percorso. E poi quello che vorrei sottolineare su questo discorso, tante volte si dice ma tutto sto casino per una caviglia, no? Il problema è che se noi una caviglia non la andiamo a prendere subito, magari nel mentre cambia il tempo, oppure la persona cerca di scendere da sola e si fa più male ancora, quindi noi quello che chiamiamo il rischio evolutivo, cioè il fatto che la persona è in difficoltà e potrebbe peggiorare la condizione esterna o la condizione della persona perché cerca di forzarsi a scendere da sola, e allora lì è meglio andare subito quando la cosa è poca e si risolve, che non intervenire magari 3 ore dopo che è venuto buio, la persona si è fatta male di più ed è tutto un disastro, insomma. Assolutamente, quindi avere anche questo coraggio di chiamare per tempo, certo. Perché uno deve avere anche il coraggio. Rapidissimamente, che siamo in chiusura, voi avete celebrato di recente una giornata particolare, Presidente? Sì, è vero, a dicembre dell'anno scorso abbiamo celebrato il 70° anno di fondazione del nostro sodalizio. Sono tanti anni. Sono tanti anni, sì, noi ne abbiamo ancora avanti, speriamo ancora tantissimi, ecco, perché il nostro sodalizio fa molti soccorsi, è sempre impegnato a livello locale ma anche regionale e nazionale, quindi è una presenza sul territorio. Io direi che ormai siamo entrati nel tessuto proprio sociale, ecco, delle varie realtà locali ma anche oltre, e 70 anni è un bel traguardo. Abbiamo celebrato anche, come dire, dando la giusta importanza a coloro che ci hanno preceduti, no, perché ricordo comunque fino a 70 anni siamo operativi, dopodiché non possiamo più farlo, e quindi giusta importanza a queste persone e cercando di coinvolgere, come dicevo, anche le nuove generazioni. Però è stato un bel momento proprio perché quando ci si trova spesso è solo per fare soccorso, no? Quindi anche un momento conviviale ha la sua importanza, insomma, contribuisce a quel legame che si diceva squadra, prima. Che è la cosa molto molto significativa. Allora io vi ringrazio, siamo giunti al termine. C'è un periodo intenso di lavoro, volontariato questo?
Diciamo che ormai non c'è un periodo non c'è più tregua. in cui c'è proprio tregua completa. Sempre allerta praticamente. Sì, esatto. Lei di che zona è invece? Io sono di Auronzo di Cadore. Ah, quindi zona Colli, giusto, Sì. Resta, e zona Auronzo di Cadore, quindi anche in zone abbastanza particolari. E vedo proprio prima l'immagine di Trecime Lavaredo, che è competenza della stazione di Auronzo. È sul territorio. Quindi prima di avventurarsi in quelle zone, controllare lo stato della neve, del manto nevoso. Adesso per il weekend cosa dice? Ma diciamo che il weekend è andato brutto tempo, con precipitazioni nevose, quindi probabilmente non è da consigliare un'uscita, ecco. La prudenza non è mai troppa, ecco. Assolutamente. Colli come sono? Hanno messo piogge temporali. Quindi. Scivolosi, sono Sì, scivolosi, sì. Quello è il problema. Grazie a entrambi. Grazie. Cari telespettatori, abbiamo terminato, vi invito a rivedere la puntata, è estremamente importante quanto hanno detto raccontato i nostri ospiti, ma vi invito anche a visitare il sito perché è molto interessante per tutte le età, anche per i più giovani o per chi insomma si vuole avventurare anche per la prima volta con dovuto allenamento a fare le escursioni, il trekking, le camminate in montagna che fanno bene alla salute ma con prudenza. Buon proseguimento.